Yoho! Ciorma! A ve le spiegate per l'isola dell'accordo armonico! Signor sì, capitano! Yoho! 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 C'è un capitano bravissimo! Sempre coraggiosissimo, è il famosissimo Topolino! Topolino! Yoho! La mia è la ciorma più fidata! E ho la nave più invidiata! Sempre svolto un buon lavoro! Io sogno un bel tesoro! Ah! Yoho! Evviva il capitano! Topolino! Topolino! Yoho! Ha un animo eroico! Solo ed unico! Yeah! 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 So pescare anche al volo se sfrutto la marea! E trovo i tesori! Grande idea! Uh! Topolino! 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 Isola dell'accordo armonico in vista! Hohoho! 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 Hohoho!